Anna e la foglia nuova. L'aria era diversa quella mattina, era fatta di azzurro e di vento, leggero come una carezza. Anna si affacciò alla finestra e si accorse che qualcosa era cambiato. Tutto davanti a lei era verde, foglie verdi, verdissime, di velluto. Foglie nuove, fragili, timide, quasi impaurite ad affacciarsi al mondo. Il chissà dove si è svegliato, pensò. Da sempre, dal giorno del mai, Anna chiamò il suo ipocastano l'albero del chissà dove. Chissà dove era già molto grande quando Anna era piccolissima e per lei era sempre stato lì, arrivato da chissà dove. Le aveva fatto ombra per la sua prima altalena, aveva perso le foglie al tramonto dell'estate e le aveva punto le dita con i suoi ricci. Si era addormentato sotto la neve e la fredda pioggia dell'inverno, ma era sempre stato lì, davanti a quella finestra. Mai Anna però, come quella mattina, aveva respirato quel silenzio di cinguettii e di verde velluto.